Buon pomeriggio dall'ippodromo Arcoveggio, convegno di corse di lunedì 6 gennaio 2020. Ultimo convegno prima della sosta invernale. La ripresa a metà febbraio. Prima corsa riservata ai cavalli di 3 anni, Black in Black, Bolero Griff, Benito Rock, Bizzante Bar, Boots Stecca, Blade Wise S. Questo è lo schieramento con favori del pronostico in chiusura per Boots Stecca, numero 5. Alessandro Gocciadoro, macchina che accelera. Proprio Boots Stecca cerca di avvantaggiarsi in avvio. Si getta però di galoppo dopo 80 metri di gara ed è così Benito Rock che conquista la testa nei confronti di Bizzante Bar. Più indietro Black in Black, che precede Bolero Griff e Blade Wise S. Squalificato dunque il favorito Boots Stecca. In vantaggio è Benito Rock, 14,9 iniziali. In seconda posizione si mantiene Bizzante Bar. E subito al rallentamento imposto da Vincenzo Pisquoglio dell'Annunziata, 400 iniziali in 31,2. Si affronta la seconda piegata, tutti in fila indiana, per il momento alle spalle del battistrada Benito Rock, che conduce a completamento della piegata e dei 600 in 48. Ulteriore stop sulla curva, 16,8 la frazione. Benito Rock in vantaggio su Bizzante Bar, accenna a venire all'esterno Black in Black, mentre c'è l'errore di Bolero Griff che tentava la sortita. 1,3,7 il passaggio al mezzo miglio, con Benito Rock che continua a condurre a ritmo davvero molto numero 2, blando. Bolero Griff, Seconda posizione per Bizzante Bar e in terza rimane Black in Black davanti a Blade Wise AS. 1,19,7 per il chilometro iniziale, ancora un 16 di parziale. Cavalli a 500 dalla conclusione, con leader sempre Benito Rock nei confronti di Bizzante Bar, Black in Black. Cenna a spostare all'esterno Blade Wise S quando siamo a 400 dalla conclusione, viene via con decisione. Subisce l'anticipo ora di Bizzante Bar, ma accelera a questo punto anche Benito Rock. Completamento della curva finale, l'errore anche di Bizzante Bar, e così Blade Wise S si lancia all'attacco di Benito Rock. Insiste a centropista Blade Wise S, si avvantaggia nel finale. Blade Wise S viene a vincere nettamente su Black in Black, terzo posto per Benito Rock. 1,17,5 praticamente, correndo soltanto gli ultimi 400 metri. Blade Wise S e Roberto Andreghetti vengono a vincere a quota molto elevata, 11,69, era praticamente al rientro da quasi 2 mesi di inattività Blade Wise S, e vince davvero in maniera molto convincente, piegando un Benito Rock in effetti deludente, che viene battuto ampiamente anche da Black in Black nel finale. Andiamo a rivedere le battute conclusive. Blade Wise S, Roberto Andreghetti per il training di Tiberio Cecere, secondo posto per Black in Black, al terzo Benito Rock.